Il nylon va per tutto Vi dicevo di quel sogno, del sogno non mi ricordo quasi niente, praticamente solo l'inizio e la fine All'inizio questa voce bellissima che diceva Gli esseri umani sono perfetti perché sbagliano E alla fine diceva Se hai fatto degli errori in questa vita almeno hai fatto qualcosa Ecco, poi se in questa casa ci fossi io a mettere un po' di ordine Non si sa, non servebbe finire Perché io non faccio niente in questa casa qui Sì, tu fai molto, tu fai moltissimo Faccio quello che posso Certo, vai bene C'è chi fa anche quello che non può Amore, io per te faccio anche qualcosa di te Cosa fai? Tutto Senti Franco, guarda, tu non avrai voglia di litigare con me, vero? Proprio oggi Amore, io con te non posso litigare Ecco dai, non litighiamo No, no, no Sai che non sono il tipo No, perché se vuoi litigare Io ci sto Perché vuoi litigare? No Capito che Le vuoi litigare? Io? Eh Quando è il momento? Però adesso Ecco, adesso non è il momento Perché sei così? Perché fai così? Così come? Così Beh, perché che lo sto facendo di male? Ho fatto un video, ho fatto vedere le mie cazzate In questo mondo qui siamo tutti quanti uguali Ognuno di noi è il migliore Allora, in un mondo di migliori Che senso avvantarsi? Allora io faccio vedere le mie cazzate E le faccio finire come voglio Come lo fai finire? Non te lo dico Mi si vede, Flavio? Sì Sfocata Sì Senza il fuoco Sì Imbrogliata Sì E così Sì, così si vede Così mi si vede bene Sono bella? Sì Sì